Gesteco, sostenibilità in circolazione, un impegno del gruppo Luci. Gesteco vi invita all'ascolto di Economai FVG. €370 milioni, partiamo da un numero in questa puntata di Economia FVG, perché questo è il numero che contraddistingue l'assestamento di bilancio della Regione varato la scorsa settimana dopo una riunione fiume in Consiglio regionale. Parliamo di politica però con delle ricadute ovviamente economiche, come sempre il filo conduttore delle nostre puntate. I due sfidanti vicino a me, Barbara Zilli, assessore alle finanze del Friuli Venezia Giulia, salve, e Cristiano Sciauli, che è segretario regionale del Partito Democratico, nonché consigliere regionale. Salve. Buonasera a tutti. Allora, questo è il numero dei 370 milioni, poi entreremo maggiormente nel dettaglio. Vorrei capire però innanzitutto da Barbara Zilli qual è la filosofia, il filo conduttore che vi ha portato a questa manovra, che è una manovra record anche nei soldi, se non sbaglio. Sì, una manovra straordinaria, senza precedenti nelle ultime annualità. È una manovra che guarda alla ripartenza di questo territorio e quindi è un sostegno agli investimenti pubblici e privati per stimolare la ripresa dopo l'emergenza pandemica. Un assestamento più alto dai tempi di Illy, un vostro ricordo, Sciauli, Illy, ma voi avete parlato anche nei vostri comunicati di mancanza di strategia. Sia più chiaro che cosa è mancata alla Giunta regionale in questa strategia? Partiamo dalla cifra, che è sicuramente importante, credo sia una cosa soddisfacente per tutta la comunità regionale, ma noi ci ricordiamo il Presidente Federica non più tardi di un anno fa, che sostanzialmente urbi e torbi a reti unificate dichiarava che rischiavamo di non avere i soldi per pagare i dipendenti pubblici, per pagare i dipendenti della sanità pubblica. Lo Stato ha fatto ampiamente la sua parte, in particolare devo dire il governo Conte è così bistrattato nei confronti della Regione, lo ha fatto nei confronti di tutte le regioni mettendo a disposizione risorse anche per regioni a statuto speciale, anche per la sanità dove noi dovremmo sostanzialmente coprirci le spese autonomamente e nello stesso tempo, e attenzione la mia non è una critica, la regione ha deciso di ricorrere al debito, scelta che ci sta in un momento come questo per rilanciare l'economia, ma poi credo che anche nel corso della trasmissione vedremo se le scelte fatte in qualche maniera sono sufficienti, propedeutiche a un rilancio vero dell'economia. Quello che noi abbiamo contestato sostanzialmente è la mancanza di un indirizzo chiaro. Io penso, e poi lo vedremo magari nel dettaglio, che siamo tutti chiamati a una sfida dopo la pandemia. Cioè non ci sono più risposte e ricette come prima. Le riforme che l'Europa chiede al Paese non le chiede solo al governo italiano, le chiede anche alle regioni, che dovranno fare la loro parte, e io mi aspettavo onestamente, proprio perché c'erano risorse così importanti, un assestamento più coraggioso e magari anche delle linee di indirizzo chiare, penso alla sostenibilità ambientale, penso alla sanità territoriale, che in questo momento non ho visto. Poi ovviamente i soldi fanno sempre comodo all'economia, fanno sempre comodo alle imprese, ma credo che mai come in questo momento noi dovremmo qualificarci per saperci dare delle priorità e per mettere in campo anche delle scelte chiare. Poi l'ultima piccola polemica che mi viene da fare è un dispiacere non tanto da opposizione, credo che dovrebbe essere un dispiacere del Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia. Noi di queste risorse siamo venuti a saperlo tranquillamente nel corso dell'assestamento, non c'è stata nessuna discussione. Ne parleremo dopo, il fatto sulla concertazione, sul coinvolgimento anche del Consiglio regionale, scenderemo proprio più negli aspetti politici, e proprio per quello bisogna anche cercare di capire quanto la Giunta decide e quanto invece il Consiglio regionale magari non incide completamente magari nelle scelte. Zilli, mancanza di coraggio, indebitamento, ha parlato Sciauli, indebitamento, si torna ai tempi. Mi viene in mente la sfida Tondo contro Illy a questo punto, quando a un certo punto Tondo denunciò l'indebitamento, erano altri tempi, certo, però si rischia con questo indebitamento di trovare dopo per le generazioni future qualche problema oppure no?
Allora, sul punto indebitamento va chiarito che le regole sono cambiate, per cui oggi con l'armonizzazione dei bilanci e con la solidità del bilancio della nostra regione è possibile ricorrere all'indebitamento in modo molto accessibile, con tassi molto bassi, e quindi noi ragioniamo anche in termini aziendalistici e pensiamo che sia giusto che le risorse dei nostri cittadini siano utilizzate per la spesa corrente ma anche per gli investimenti. Per gli investimenti è quindi possibile ricorrere ai finanziamenti mediante mutui con Cassa Depositi e Prestiti o la Banca Europea degli Investimenti. L'abbiamo fatto nella prima finanziaria, l'abbiamo riproposto nella finanziaria del 2020, quindi per il 2021, con un indebitamento, con un ricorso al mercato finanziario di 319 milioni di euro per il futuro triennio. Siamo convinti che questo sia uno strumento utile, che non comporta oneri a carico del cittadino, visto che i tassi sono bassissimi. Il bilancio della Regione è un bilancio che vale oltre 5 miliardi di euro e può tranquillamente indebitarsi per somme superiori rispetto a quelle che abbiamo deliberato nel dicembre del 2020. L'accusa che ci viene mossa è stata quella appunto di non avere coraggio, e hanno richiamato in più occasioni il grido d'allarme del Presidente Fedriga. Io lo ripeto continuamente: un bravo Presidente di Regione ha a cuore gli interessi e i servizi da garantire ai propri cittadini. Un anno fa eravamo in una situazione completamente diversa rispetto ad oggi, un anno e mezzo fa eravamo in una situazione ancora più drammatica. Al tempo le regioni autonome come la nostra hanno alzato gli scudi e hanno chiesto allo Stato un intervento davanti ad una pandemia che era mondiale, per cui non posso ascoltare affermazioni di chi dice che la sanità ce la paghiamo con i soldi nostri e lo Stato quasi ci ha fatto un favore. Era una necessità. Di fatto le spese sanitarie che le regioni tutte hanno avanzato nei confronti dello Stato non sono state ancora rimborsate, quindi ce ne facciamo carico con i nostri bilanci regionali, e questo non è banale, e crediamo che la sfida che il Presidente Fedriga, anche in qualità di Presidente della Conferenza delle Regioni, ha raccolto sia stata quella di mettere a nudo tutto lo scenario di incertezza che c'era, e questo ha portato a settembre, si badi, del 2020 e non a inizio pandemia, a trovare un accordo sui principi per cui lo Stato ha chiarito che avrebbe rimborsato, salvo conguaglio, le minori entrate per le regioni qualora appunto ci fossero stati dei problemi di buchi di bilancio. Non sono soldi in più quelli che abbiamo ricevuto dallo Stato, ma semplicemente ci hanno permesso di coprire le spese e i costi che abbiamo sostenuto. Sul coraggio, noi abbiamo iniziato a ridisegnare, secondo il mandato popolare, questa regione 3 anni fa. Un assestamento di bilancio è una manovra infraannuale che quindi prevede la necessità di impegnare, quindi di mettere a disposizione del beneficiario sostanzialmente quelle risorse entro l'anno. Abbiamo introdotto dei canali innovativi di cui dirò, però l'obiettivo della Giunta Fedriga è quello di poter continuare ad alimentare i canali contributivi che abbiamo creato a dicembre, che abbiamo creato nel 2020. Non è questione di correzione. No, assolutamente, ma siamo convinti che quelle scelte siano giuste, che poi debbano anche essere comunque messe a sistema con tutte le risorse che arrivano dall'Europa e che arrivano dallo Stato italiano per far fronte a questa emergenza mondiale. Shauli scuoteva la testa nel frattempo. Però mi piacerebbe sapere, Shauli, anche se lei fosse stato nei panni della Zilio, voi del centro-sinistra cosa avreste fatto? Ecco, giusto, è una bella domanda, e faccio degli esempi molto concreti, così spero che anche i cittadini Perché dopo a casa... entreremo nello specifico delle varie capitoli, così anche i cittadini a casa credo e spero però... possano capire e magari apprezzare. La collega Zilli, l'assessore Zilli, giustamente ha ricordato come si sono tenute le risorse. Basterebbe che ogni tanto uno ringraziasse, e mi fermo qua, e riconoscesse che lo Stato ha fatto la sua parte, quello Stato che abbiamo criticato e quel governo che abbiamo criticato a lungo. Detto questo, io penso che dobbiamo qualificarci per alcune scelte. L'assessore Zilli diceva: sono passati 3 anni. Bene, faccio 3 esempi molto sintetici e concreti. Politiche per la famiglia. L'assessore Rosolen ci dice che farà una legge sulla famiglia. Sono passati 3 anni. Altre regioni italiane si sono già messe in campo per dare supporto all'assegno unico familiare nazionale e per integrarlo con ulteriori risorse. Si poteva farlo? No, aspetteremo la legge dell'assessore Rosolen. Sono passati 3 anni. Sanità territoriale.
case della salute, ovvero quelle realtà che dovrebbero stare sul territorio e intercettare le domande dei nostri cittadini di salute, mai come in questo momento necessarie. La Regione Emilia-Romagna ne ha fatte 142 con risorse autonome, il Veneto dell'amico Zaia, ne ha fatte 74. Il Friuli Venezia Giulia è 0. Le case della salute ad oggi in Emilia-Romagna e in Veneto hanno ridotto di circa il 30% gli accessi ai pronti soccorsi e hanno ridotto di circa il 10% le prescrizioni improprie di visite, eccetera. Si poteva fare. Non ci si può accontentare di dire arriveranno le risorse del PNRR. Si poteva già iniziare con la salute territoriale. Non l'ho visto. Terza cosa, e poi davvero chiudo, per fare degli esempi concreti che i cittadini possono capire. E vado un po' più lontano. Cosa ha deciso di fare la Scozia in un momento come questo? Di azzerare le tasse universitarie ai suoi studenti. Significa che una marea di giovani si sposteranno nelle università di Glasgow piuttosto che di Edimburgo perché la Scozia con risorse autonome ha azzerato completamente le tasse agli studenti universitari, mettendo risorse per fare una scelta come questa. Significa attrarre giovani cervelli, attrarre giovani che qui investono nel loro futuro. Lo dicevo all'inizio e poi chiudo. Ci qualificheremo se siamo in grado di mettere in campo scelte straordinarie dettate dal momento e connaturate alla gravità del momento che abbiamo vissuto. Io non penso che possiamo continuare a fare gli assestamenti come abbiamo sempre fatto, ma neanche la prossima finanziaria possiamo continuare a farla come abbiamo sempre fatto. E non ci sono molti tempi da perdere. Io mi aspettavo anche da questo assestamento, ho fatto 3 esempi molto concreti, che ci fossero delle scelte. Potrei continuare con il consumo di suolo. Un'altra puntata, ma in questo caso non faccio l'esempio banalissimo del consumo di suolo a cui tengo molto. In pubblicità, dopo sì, ma ecco, solo questo e poi mi taccio. Il consumo di suolo a cui tengo molto. Abbiamo 2000 ettari di domande di parchi fotovoltaici a terra. Potevamo fare degli incentivi perché il fotovoltaico venisse fatto sui tetti o nelle aree militari ed ex industriali dismesse? Si poteva farlo subito per evitare consumo di suolo e farlo immediatamente in assestamento. Ogni giunta fa ha le proprie priorità, ogni giunta fa le proprie scelte, sentiremo che scelta ha voluto puntare la regione, la giunta regionale, dopo la pubblicità. Bentornati in diretta con Economai FVG. Barbara Zilli, assessore alle finanze della Regione Friuli Venezia Giulia, Cristiano Sciaurli, consigliere regionale ma soprattutto segretario del Partito Democratico in regionale, qui per parlare del bilancio estivo del tesoretto da 370 milioni di euro. Già sono iniziate le prime schermaglie, però vorrei capire anche meglio, assessore, quali ricadute ci saranno per l'economia in Friuli Venezia Giulia dal vostro tipo di assestamento di bilancio che avete votato. Avete anche una tabella, insomma, da cui siete aggiornati e può anche spiegarcela. Sì, noi abbiamo dato risposte a tutti i settori coinvolti nella pandemia, quindi sostanzialmente abbiamo cercato di ampliare il raggio di azione il più possibile utilizzando queste risorse importanti. Penso al comparto turistico e a tutte le necessità che sono legate al miglioramento delle strutture ricettive. Abbiamo destinato 25 milioni di euro per il fondo turismo, un fondo dove c'è una graduatoria aperta e una che verrà emessa ad ottobre, finalizzata ad ammodernare appunto tutte le strutture e i pubblici esercizi. In un momento come questo crediamo che sia una scelta doverosa per aiutare gli imprenditori ad investire e al tempo stesso per rendere ancora più attrattivo dal punto di vista turistico il nostro territorio, che è stato riscoperto negli ultimi tempi. E poi ci sono importanti risorse a promoturismo, non soltanto nell'ottica del miglioramento delle strutture sportive per EIOF, che appunto è questo campionato che verrà disputato, per il campionato giovanile verrà disputato in regione, ma anche per, anche qui, migliorare il parco, strutture, attrezzature della nostra società promoturismo. Vi sono 4 milioni di euro per le urbanizzazioni dei consorzi, un'attenzione particolare anche qui con risorse nuove rispetto a quelle che sono state comunque manovrate dai singoli assessori all'interno delle loro direzioni per
per favorire insediamenti produttivi. La parte relativa all'agricoltura, abbiamo ulteriormente implementato la dotazione finanziaria del fondo di rotazione in agricoltura, è un fondo che prevede la possibilità per gli agricoltori di ottenere dei prestiti a saggi di interesse assolutamente pari a zero. La fermo subito, assessore, per chiedere questi soldi, perché magari sì. gli imprenditori già ci ascoltano, ci vedono, uno dice tanti bei soldi, ma quando potrò usufruirli? Immediatamente, dalla pubblicazione della legge, quindi questa settimana sarà possibile poi fare le domande e attingere a tutti i canali contributivi che noi abbiamo finanziato, proprio perché non sono canali nuovi per la maggior parte. Sui canali nuovi ci saranno i bandi immediatamente a settembre, perché è necessario che le istruttorie eventuali diamo possano un'informazione essere... appunto a chi ovviamente non... Questo per quanto attiene i canali di finanziamento gestiti direttamente dalla Regione. Poi quando noi affidiamo a terzi, penso alle camere di commercio sul bonus auto ecologiche, piuttosto che agli istituti di credito o agli altri centri, CATA, CAT, le risorse sono impegnate subito, quindi sono a disposizione immediatamente. Abbiamo messo, sempre continuando sull'agricoltura, anche 14 milioni di euro per il settore lattiero-caseario, per innovare le attrezzature, le metodologie di lavorazione dei nostri agricoltori, e sono due elementi che segnalo per capire un po' qual è l'impegno e anche le dotazioni finanziarie che destiniamo per questo. Divisi per settore, no? Sì, quindi abbiamo parlato dal consorzi, quindi industria, turismo, attività produttive, agricoltura, artigianato, insomma ce n'è... L'ambiente, la salute, che ha 25 milioni di euro per investimenti sulla sanità territoriale, al netto delle scelte che farà il vicepresidente Riccardi sugli ospedali di comunità, di cui parlava prima il consigliere Sciaurli, e credo che ci saranno delle importanti novità nei prossimi tempi proprio per l'applicazione degli anticipi sul PNRR nazionale, e Riccardi con la sua direzione nella cabina di regia sul PNRR nazionale per quanto attiene la salute. 25 milioni di euro per investimenti sono una risposta doverosa soprattutto a quei centri sanitari cosiddetti minori, penso a Cividale, penso a Gemona, penso a Sacile, che hanno necessità di essere implementati per le necessità di dare uno slancio. C'è stata una battaglia lì a anche sulla riapertura dei punti di intervento di primo soccorso. Sì, su questo anche, sì, ci saranno delle risposte a settembre. Io auspico comunque, come era l'impegno... Charlie se lo inquadrate fa... Ma perché il personale medico è in ferie, e anche quello infermieristico. I medici non ce li inventiamo dalla sera alla mattina, così come gli infermieri hanno accumulato tantissime ore di ferie durante quest'anno di emergenza sanitaria, e il mese di agosto è impossibile mettere in piedi delle attività che possano essere soddisfacenti dal punto di vista della riorganizzazione. Questo storicamente ancora di più in un momento come questo. Senta, Assessore, le chiedo qual è l'intervento di cui va magari più orgogliosa, magari uscite nelle ultime ore, che è riuscita ad inserire, c'è qualcosa che magari... Sono due, se posso. Sì. Che un po' ho voluto io, e quindi condivisi con il Presidente Fedriga, che ha sposato immediatamente l'iniziativa. Il primo è la destinazione di 17 milioni di euro per i risparmiatori delle cooperative carniche di Trieste, che hanno subito appunto le note vicende giudiziarie e non solo. 17 milioni di euro per una misura di carattere sociale che coinvolgerà più di 15.000 persone, e che vuole essere un segnale da parte della nostra Regione per dire che riconosciamo ciò che è accaduto senza responsabilità da parte dell'amministrazione regionale, ma vogliamo dare una misura sociale di attenzione per chi ha perso tutto. Il secondo è il fondo di rotazione, parlando di investimenti per la progettazione. 5 milioni di euro, dotazione iniziale, ma a ottobre sono pronta a destinare ulteriori risorse per favorire le progettazioni da parte degli enti pubblici, in modo tale che i nostri enti territoriali siano pronti con progetti immediatamente cantierabili nel momento in cui ci sono le risorse. È anche questo un metodo di prestito che la Regione mette a disposizione, ma avere dei progetti che sono pronti significa anche programmare meglio la propria attività, e tutto questo è legatissimo con tutte le sfide che arriveranno dal PNRR. Ne discutiamo continuamente di PNRR, abbiamo ancora un po' di
nubi all'orizzonte sulle infatti volevo nostre... chiedere un'ultima parte, volevo affrontare Sì, questo sul argomento che va ruolo. molto sul presente e sul futuro. Sciaurli, ci sono anche finanziamenti a comuni per delle opere e voi insomma non avete tenuto la bocca cucita in questo caso, siete scesi in piazza, avete parlato di soldi ai comuni amici, siete andati anche davanti al Consiglio regionale, lei con tanto di cappello per fare della serie la Questua, che la fanno dei comuni vicini al centrodestra, è vero che ci sono soldi, però questo succede sempre o è tipico di questa regione? Dica la verità, perché già c'erano, se non sbaglio, scontri già quando c'era la Serracchiani su questo. Tanto una brevissima risposta alla collega e all'assessore Zilli. Ad esempio il tema del ristoro agli ex soci Copca e Coop Operaie credo sia una scelta importante ed è una di quelle scelte che io definisco giuste e lungimiranti, quindi alcune le riconosco. Il resto sono scorrimento graduatorie, che va sempre bene quando abbiamo risorse, ma secondo me non danno il segnale né alla comunità, né alle imprese, né ai cittadini di questa regione di una prospettiva e di un cambiamento. Anche qui faccio degli esempi molto concreti, oggi cerco di essere davvero concreto. Il turismo, parlava l'assessore Zilli, noi abbiamo chiesto di fare, per fare un esempio, un commissario straordinario immediatamente per finire le nostre ciclabili e per metterci tutte le risorse e tutto il personale necessario per finirle queste benedette ciclabili, perché continuiamo a venderle come uno straordinario patrimonio che ci farà conoscere in tutto il mondo e in tutta Europa e poi sono pieni di interruzioni. E poi ho anche chiesto, e credo che su questo l'assessore Zilli possa essere d'accordo, di inserire delle nuove ciclabili strategiche. Pensiamo alla parte alta del Friuli, visto che siamo Telefriuli. Da Barcis, passando per San Daniele, Gemona, Tarcento e tutte le zone vitivinicole e collinari fino al Colle a Gorizia. Quelli sono gli investimenti che possono segnare un cambiamento. Vengo ai comuni. Comunque mancano ancora 2 anni. Sì, però adesso io sono ci saranno ovviamente progetti che andranno avanti. Sono contento di sentirmi dire che a settembre la Rosolin farà la legge sulla famiglia, sì, che finalmente a settembre Riccardi, dopo aver fatto il paladino della pandemia, l'uomo solo al comando, si occuperà anche della sanità territoriale a settembre. Riscontro che a settembre sono ampiamente passati i 3 anni di legislatura e in qualche maniera si dovrebbero cominciare a vedere alcuni risultati. Mi piaceva sentire un po' la sua risposta però su quello che le avevo chiesto, sui sindaci che non hanno ricevuto soldi e che non c'è stata concertazione. Io credo che questa è stata davvero una cosa grave e non imputo a tutta la giunta, la imputo direttamente all'assessore Roberti, perché secondo me sia sulla concertazione che abbiamo scoperto ormai che si è tramutata in sindaci che fanno domanda in regione e poi l'assessore decide a chi dare o non dare il finanziamento, sia soprattutto in un emendamento ulteriore presentato in aula da oltre 30 milioni di euro, con tanto di nomi e cognomi di opere le più disparate comune per comune. Non si era mai vista una cosa del genere. Cioè, ci sono graduatorie, ci sono punteggi, ci sono delle valutazioni di straordinarietà dell'opera. C'era la Corte dei Conti che faceva le pulci ai consigli regionali chiedendo ma perché c'è una straordinarietà o si individua con nome e cognome un'opera? Allora, io ho sentito molte critiche, faccio un esempio concreto. Sì. Sui 5 milioni, al municipio del comune di Forni di Sopra, che invece potrebbe essere un'opera tranquillamente che si può fare, perché magari lì ci sono dei problemi di tenuta statica, ci sono dei problemi di emergenza, ma vicino ai 5 milioni del comune di Forni di Sopra c'era la biglietteria e il chiosco del campo sportivo di Paradis Domini. Ma quanti campi sportivi e quante biglietterie i nostri comuni avrebbero bisogno? E perché viene dato a uno piuttosto che a un altro? Con quali criteri e con quale trasparenza? Io credo che sia un errore gravissimo fatto dall'assessore. Assessore, figli e figliocci? Ma guardi, mi aspetterei una critica del genere da chi non ha mai amministrato la regione, come il Movimento 5 Stelle. No, mai così. Non certo dal PD, mai così, anche perché io ricordo bene, e porto anch'io un esempio concreto,
fine legislatura Serracchiani, proprio a ridosso delle elezioni, un assestamentino di 120 milioni di euro dove le poste erano assolutamente discrezionali, e io non uso i termini che ha usato, non l'ho interrotta gentilmente, io non uso i termini che ha usato il consigliere Sciaurli, perché non credo che sia questo il modo di affrontare le tematiche e di parlare di aiuti agli amici, di usare il cappello. Poi nella politica ci sta tutto. Invece io credo che comunque ognuno abbia i suoi metodi. Io devo dire che le scelte che sono state fatte sono frutto, sì, di valutazioni discrezionali. La discrezionalità politica è legittima a chi è legittima. La Corte dei Conti ha sempre fatto i controlli, li farà anche questa volta, ma la legittimità delle leggi non compete alla Corte dei Conti da giudicare. Comunque sia, al netto di questo, credo che ci siano importanti investimenti per la comunità regionale. Per non parlare di casa mia, visto che almeno a Gemona nessuno ha avuto niente da dire e sono rimasta stupita di questo, c'è un accordo lì tra l'università e il comune per potenziare scienze motorie e quindi individuare un ulteriore immobile da parte dell'amministrazione comunale per dare linfa a questo corso di laurea che rivitalizza non soltanto la cittadina pedemontana ma un intero territorio. Per non parlare di questo, parlo degli interventi di carattere viario necessari anche sulla ciclabile Alpe Adria, e sono d'accordo con Cristiano Sciaurli quando, e gliel'ho detto anche pubblicamente, quando ha evidenziato la necessità di aggiungere, ed è una garanzia che mi permetto di dare per il collega Pizzimenti, di aggiungere delle piste ciclabili nella rete regionale, perché credo che i contributi delle opposizioni che appunto sono anche valoriali e non soltanto critiche fine a se stesse, ma devo dire anche che io credo che in Italia ne abbiamo abbastanza di commissari, che i problemi che ci sono per il completamento, ed è anche un mio cruccio, della Alpe Adria sono di tutt'altro genere, riguardano la lentezza delle procedure giudiziarie nel momento in cui hai un esproprio da fare e un cittadino libero di fare ricorso al Tribunale amministrativo regionale che si oppone. Questo è ciò che ci sta impegnando. Le risorse, lo posso garantire, sono state messe a disposizione, ci sono tante, c'è un grande lavoro da fare, ma questo indipendentemente da chi governa oggi e da chi governerà domani la Regione, nel semplificare le procedure. Le riforme servono per questo. È una delle grandi sfide che riguardano imprenditori e politica, mi permetto di dire. Pubblicità, e poi abbiamo parlato di scelte discrezionali secondo qualcuno, e parleremo anche di quelle chiamate poste puntuali, scopriamo che cosa sono. Bentornati con Economai FVG, parliamo di assestamento del bilancio di 360 milioni di euro, abbiamo capito dove andranno a finire nella parte precedente, soprattutto al mondo degli imprenditori, al mondo delle attività produttive, ed entriamoci un po' anche nelle questioni un po' più politiche, perché si è fatto un gran parlare in questi giorni di poste puntuali. Magari qualcuno chiede dei soldi per, leggevo, cronometraggio e fotofinish, qualcun altro per poligoni di tiro. Assessore, succedono queste cose? Sì, non sono poste puntuali. I due esempi che lei ha fatto non sono poste puntuali. Sono esigenze quasi puntuali. No, allora, sui poligoni di tiro c'è un canale di finanziamento che non ha creato questa giunta, ma le giunte precedenti, per le loro manutenzioni straordinarie. E 3 anni fa, ricordo una segnalazione che ricevetti io su Tolmezzo, abbiamo rifinanziato il capitolo per i 3 poligoni di tiro nazionali che sono in regione, quindi Trieste, Cividale e Tolmezzo. Dopo 3 anni è necessario fare ulteriori interventi, magari questa volta sarà Trieste o Cividale che ha alzato il telefono con qualcuno, ma noi mettiamo a disposizione le risorse per tutti e 3 i poligoni di tiro nazionale. Poi sulla questione FIDAL, guardi, anche qui, la nostra regione ha un vivaio di atleti invidiabile. In questo momento poi, con i risultati che ci stanno dando a livello sportivo tutti gli atleti della nostra regione, con particolare orgoglio ringrazio tutti coloro i quali fanno volontariato per allevare giovani talenti, per tenere vicino i nostri ragazzi e quindi per farli fare attività agonistica. Credo che sia un valore per la vita, e semplicemente qui la FIDAL ha rappresentato questa necessità
E la FIDAL, come lei sa, non è ovviamente una singola, certo, ho fatto due associazione esempi sportiva. Serve il fotofinish per le gare e perché no? Voglio dire, perché no? È un'esigenza che andiamo a soddisfare nell'interesse di tutti i giovani atleti che potranno avere il fotofinish fotografico per le loro gare agonistiche. Però ci sono dei momenti in cui consiglieri chiedono che determinati soldi finiscono magari in una determinata associazione piuttosto che un'altra, Sì. le classiche caduta pioggia, e ci troviamo a 2 anni delle elezioni e magari qualcuno pensa e dice sì, servono perché siamo già in campagna elettorale. No, ma la politica è sempre caduta in questa, ecco, cioè, in questa dinamica. Il presidente Fedriga al momento della sua elezione ha chiesto subito di eliminare il più possibile le poste puntuali, cosa che abbiamo cercato di fare, pur comprendendo che dal punto di vista dei consiglieri, ma tutti, l'ha fatto il PD prima, l'ha fatto il centrodestra anche, sono comunque rappresentanti del territorio che raccolgono sul territorio le esigenze. Ci sono esigenze meritevoli di poste puntuali perché di carattere eccezionale, ci sono esigenze che, come spesso accade di ricevere a me, cerco di incanalare nei canali di finanziamento classici con i criteri relativi ai punteggi e la meritevolezza dei progetti. Poi la politica appunto è fatta di scelte, ad un certo punto bisogna scegliere. Io credo che in questo assestamento non ci siano poste puntuali eclatanti, anzi credo che invece sia stato premiato il lavoro che è stato iniziato 3 anni fa sulle linee di finanziamento di carattere Non per niente la prima domanda generale. le ho fatto sulla questione della filosofia che ha incardinato ovviamente questo tipo di assestamento di bilancio. Però il Consiglio regionale, Sciauli, quanto viene coinvolto in queste scelte a proposito? Allora. È vero che la Giunta decide di più, gran parte, l'80%, il 70%, e il Consiglio regionale invece legifera, cioè dà qualche proposta di legge inferiore rispetto al passato? Beh, allora, diciamo da un lato che il Presidente Fedriga è molto furbo, nel senso che, e lo dico in termini positivi, nel senso che ha levato le poste puntuali dal bilancio, poi fa una serie di omnibus, di leggi di settore durante l'anno dove ci mette dentro un po' di tutto. Ma al di là di questo, e per stare sulla sua domanda, mi dispiace dirlo così. Io non ho mai visto un Consiglio regionale così debole e così silenzioso nei confronti della maggioranza. Di chi è colpa? Uno dice, va bene, sono disciplinati, uno dice sono disciplinati, le idee di Fedriga sono talmente convincenti che in qualche maniera non hanno niente da dire. Io ho come l'impressione effettivamente che sia stato completamente depotenziato il ruolo del Consiglio regionale, che anche in questo assestamento non ha avuto minimamente un ruolo di proposta, perché l'assessore Zilli può giustificare il fotofinish, può giustificare, ma non sarà mica quello il ruolo di un consigliere regionale. Cioè, il ruolo di un consigliere regionale è certo anche segnalare le istanze del proprio territorio, ma almeno avere l'ambizione anche di mettere in campo qualche proposta, come le 3-4 di cui vi facevo l'esempio all'inizio, di mettere in campo qualche proposta che qualifichi la sua presenza all'interno del Consiglio regionale. Mi dispiace dirlo, perché sono un convinto assemblearista e sono convinto che il Consiglio regionale possa avere un ruolo e debba avere un ruolo. Lo vedo davvero molto debole. E mi dispiace dirlo perché effettivamente abbiamo perso una straordinaria occasione anche in questo assestamento, per mettere in campo anche alcune proposte che arrivassero dai consiglieri. Io non sono uno che si scandalizza rispetto alla segnalazione di un consigliere regionale di un'emergenza che sta sul suo territorio. Ci sta, si può fare, poi è meglio che venga incanalato in canali di finanziamento consolidati, però ci sta, è il lavoro del consigliere regionale. Mi ha scandalizzato un po', devo dirlo qui, alcuni post soprattutto dei consiglieri regionali della Lega, ormai i social sono diventati, e che non avevo mai visto prima in questo consiglio, nella storia del consiglio regionale. I post dei consiglieri della Lega che dicono io ho portato 20.000 euro lì, 30.000 euro là, 40.000 euro là con la loro faccia. Ricordiamoci che siamo consiglieri regionali, non siamo il sindaco di... Certo. Ecco, e rappresentiamo l'intera comunità. I diretti interessati, io credo che qui non sono presenti. Sì, però questo ti segnala. Io non li ho neanche visti, evidentemente sono impegnata a fare altre cose invece che a scrivere o leggere i social, però... Non ti ho interrotto prima e ti chiedo la stessa cortesia, ma post, probabilmente come tu stessa dicevi e ricordavi prima, io e te non siamo proprio così novelli di Consiglio regionale.
Quindi conosciamo un po' le dinamiche del Consiglio regionale e conosciamo anche che c'è e ci dovrebbe essere un orgoglio di rappresentare l'intera regione e anche un comportamento che ti porta a dire e a rappresentare il Consiglio regionale nella sua complessità e nella sua pienezza. Ogni tanto questo mi sembra di vederlo meno. Però, è veramente, poi chiudo, quello che a me ha colpito, e torno alla domanda che mi ha fatto in precedenza, non sono le poste puntuali da 15.000 euro per il photo finish, è l'atteggiamento con cui sono stati trattati gli amministratori locali di questa regione. È la scelta completamente discrezionale dei contributi ai nostri comuni. Quello invece mi ha colpito, perché lì significa buttar via 40 anni di lavoro. Sono 40 anni che si comincia a dire che bisogna dare trasferimenti budgetari ai comuni. Certo. Le ho dato la possibilità a Sciauli di tornare a dire che ci devono esserci graduatorie. Siamo tornati davvero col cappello in mano dall'assessore. No, perché ciò che sto ascoltando adesso stride, però chiudiamola lì, dopo se no torniamo troppo su questo argomento. La memoria non è corta, la memoria non è corta e come ha detto Sciauri non siamo novelli nessuno dei due in Consiglio regionale. Io ricordo le vicende Uti no Uti, ricordo come erano stati, se posso parlare, trattati i sindaci fuori dalle UTI perché appunto non avevano i finanziamenti. C'era una riforma imposta, non condivisa, tant'è che è stata appunto oggetto di revisione profonda e ne sono francamente molto, molto felice di questo. Però va detto che appunto il dovere istituzionale di sindaci che non sono d'accordo può anche esplicarsi nella manifestazione sotto il palazzo della regione, ma prima si chiede un appuntamento al presidente o all'assessore delegato e si chiede di parlare delle tematiche. Questo non è accaduto, quindi il sapore strumentale legittimo di quella iniziativa è diventato evidente a molti, anche perché si trattava di una quindicina di sindaci, credo, io stessa entrando ne ho visti e salutati alcuni, con grande rispetto per il fatto che amministrano le loro comunità, ma credo che arrivare lì e pretendere un incontro con il Presidente della Regione, che è anche impegnato su tanti altri fronti senza preannunciarlo, non sia un metodo molto corretto di rapportarsi con l'amministrazione regionale. Ciò detto, il Presidente Fedriga in primis e l'assessore Roberti, delegato alle autonomie locali, hanno chiarito che sono, ma soprattutto il Presidente Fedriga, lo dico perché è giusto chiarire questo, ha detto che è a disposizione per parlare, discutere, capire le motivazioni che hanno portato questi sindaci a manifestare. Dopodiché ci sono delle esigenze di carattere politico, partitico, che ogni tanto prendono il sopravvento. Io ne prendo atto, legittime, ma credo che qui non abbiamo escluso né tagliato fuori nessuno, ma anzi abbiamo fatto una misura a 360 gradi. Chiudiamo qua la polemica appunto sui soldi dati alle amministrazioni, perché se no non la finiamo più. La domanda prima della pubblicità, un minuto a testa, volevo chiedere 8 milioni di euro se non sbaglio per la scuola per cercare di tornare in classe in sicurezza. Sì. Se non sbaglio 3 milioni per il filtraggio dell'aria, altri 3 per il 3 milioni per l'organico delle scuole, esatto. 2,6 per i tamponi anti-Covid. Peraltro lei, Sciauli, oltretutto aveva da Mo' che aveva chiesto questi tamponi rapidi. Però volevo chiedere alla Zilli, però volevo chiedere alla Zilli se si spera di tornare in sicurezza già da settembre con queste... Oggi, nel pomeriggio di oggi c'è stata una videoconferenza con il Ministro per questo, c'è ancora un'incertezza evidente legata soprattutto alle varianti, legata al fatto che ci sono queste problematiche per l'autunno e le preoccupazioni relative. È altrettanto vero che il personale della scuola nella nostra regione è vaccinato per oltre il 90%, quindi questo è un dato, un'ottima risposta, è un dato di grande sollievo per le famiglie e per i ragazzi che frequentano. Rimane il tema della vaccinazione dei nostri giovani, sul quale si stanno interrogando prima di tutto gli scienziati per capire quale soluzione proporre al governo. Credo che le risposte che abbiamo iniziato a dare anche in termini di sicurezza dei mezzi di trasporto pubblico locale siano delle risposte che vanno nella direzione di dare una maggior serenità alle famiglie e ai nostri ragazzi per continuare a frequentare la scuola, che credo sia un diritto irrinunciabile che non può in nessun modo, o quantomeno non può essere sostituita dalla didattica a distanza se non in casi assolutamente eccezionali.
Andiamo in pubblicità, poi vorrei sentire Shauli lei è stato anche ex sindaco, è stato sindaco, volevo sapere un po' sull'indennità ai sindaci, se corrisponde a ciò che vorrebbero e se questo può creare nuovi amministratori in futuro, magari una spinta in più con qualche soldino. Pubblicità. Bentornati con Economai FVG, parliamo dei 370 milioni di euro della Regione assestamento di bilancio, l'infa che arriverà subito per le categorie economiche, come ci ha spiegato bene l'assessore Barbara Zilli, vicino a lei Cristiano Sciaurli, segretario regionale del PD, al quale chiedo, perché lui è stato amministratore e sindaco di Faedis se non sbaglio, se questi 2,4 milioni di euro, se non sbaglio, per le indennità dei sindaci, soldi in più, possono magari creare una nuova classe dirigente perché magari qualcuno si avvicina di più a fare il sindaco, spinto magari da benefici migliori. No, oppure non sono quello il problema. Le rispondo da ex sindaco proprio, prima che da consigliere e da ex assessore regionale. Che da ex sindaco percepiva ben poco, immagino. Secondo me nessuno si impegna a fare il sindaco per guadagnare 200 euro in più. Però è diventato quasi un volontariato. Per fare il sindaco adesso, devi avere veramente una grande forza di volontà e un grande amore per il tuo territorio e per il territorio che rappresenti. Non credo che qualcuno faccia il sindaco davvero per portarsi a casa gli emolumenti della carica. E di qualsiasi colore politico, cerco di essere trasversale in questo. Sono contento che si sia arrivato agli aumenti, anche qui segnalo che il Consiglio regionale poteva avere un moto d'orgoglio nel reclamare che era una proposta del Consiglio regionale quella di aumentare gli emolumenti ai sindaci e non una scelta dell'assessore Roberti. L'unico mio dispiacere è che si siano suddivise le spese, in parte la Regione e in parte i comuni che devono mettere risorse dal proprio bilancio. Perché dico questo? Perché purtroppo i temi dell'antipolitica tornano spesso ad apparire. Io già mi immagino alcune campagne elettorali in cui il candidato sindaco neoentrante o che sfida il sindaco uscente dirà ma io non mi aumento la paga, e credo che questo non sia un segnale che dobbiamo dare ai nostri cittadini, e penso che insomma si potesse anche come Regione farsi carico di un aumento molto limitato e giusto degli emolumenti dei sindaci. E rubo 10 secondi per rispondere anche al tema della scuola, che credo sia davvero, anche per i sindaci stessi, la priorità che abbiamo da settembre. Io sono contento che alcune delle proposte che avevo messo in finanziaria siano state accolte, e lo dico senza nessuna battuta. Spero che non sia tardi, perché siamo in agosto, e impegnare quelle risorse è difficile, e spero che si riesca a fare tutto il possibile per far ripartire in sicurezza le nostre scuole. Segnalo solo un'altra cosa: io avevo chiesto più e più volte all'assessore Pizzimenti di mettere in campo anche delle risorse per l'areazione delle nostre scuole e per la ventilazione forzata all'interno degli edifici. Mi è stato risposto che non serve, lo dico qui perché spero di non essere smentito a settembre. Io credo però che tutto quello che possiamo fare per far ripartire in sicurezza le nostre scuole e i nostri ragazzi a settembre debba essere fatto il prima possibile. E ringrazio davvero, e questo credo che sia doveroso da parte di tutti, gli insegnanti che hanno dato un segnale importantissimo vaccinandosi con una percentuale. Se la sente Pizzimenti, è già 2 volte che lo nomina tra le piste ciclabili e la reazione per i locali. No, lei in questo caso l'assessore Zilli, che comunque fa da tramite, io mi arrabbio solo perché, anche tra la giunta. Mi arrabbio solo perché queste cose le ho chieste 6 mesi fa e magari probabilmente si potevano fare un po' prima. La scuola è una priorità credo per tutti, e per la stessa assessore Zilli, che credo che tante volte su queste cose mi ha anche dato ragione. Assessore, non è mai troppo tardi, perché volevo chiedere come ultima domanda i sogni, magari non è che esistano sogni nel cassetto, però tutto parte da 3 anni prima, e ovviamente deve avere un fil rouge fino ai prossimi 2 anni. Dove sta andando la Regione? Quali saranno le linee di indirizzo da qui ai prossimi 2 anni? Credo che la nostra Regione abbia tenuto bene, nonostante tutte le difficoltà, davanti alla pandemia, e che meriti una particolare attenzione rispetto ai paesi contermini, e quindi le iniziative che abbiamo fatto di carattere fiscale andranno sostenute e irrobustite. Penso all'azzeramento dell'IRAP in montagna, piuttosto che per certi settori, piuttosto che per chi si insedia nella nostra Regione per i primi 3 anni, e credo che questa sia una sfida che dobbiamo continuare ad alimentare e vincere insieme.
Credo che la nostra regione si inserisca perfettamente nello scenario delle risorse del PNRR nazionale, soprattutto perché dal punto di vista logistico e quindi delle linee di collegamento con il centro Europa e con l'Oriente ha una posizione privilegiata. Credo che questo sia un segnale importante per tutte le nostre aziende, non solo per chi è vocato all'export, ma anche per chi lavora a conto terzi o fa le attività di manifattura ed altro interne alla nostra regione, e credo anche che sia il momento di valorizzare ancora di più i nostri prodotti artigiani e anche enogastronomici, oltre ai tesori turistici che abbiamo. C'è stata questa grande riscoperta da parte dei turisti europei e anche da parte dei turisti italiani per la nostra regione. Io lo dico sempre, ormai oltre 2 anni fa in Giappone mi parlavano del Friuli Venezia Giulia come meta da scoprire ed ambire. Noi dobbiamo riuscire a fare una grande politica di marketing affiancata agli investimenti di cui abbiamo parlato anche durante la trasmissione, per attrarre in questo scrigno meraviglioso che è il Friuli Venezia Giulia turisti da tutte le parti del mondo, e questo crea una grande attività ulteriore, no? Quel turismo lento che tanto stiamo sostenendo, dalle ciclabili ai percorsi religiosi al turismo per le famiglie. Io credo che questo sia un focus fondamentale al quale va abbinato lo sport e le attività legate alle discipline sportive estive ed invernali. Possiamo pensare che la nostra regione davvero può riqualificarsi all'interno dello scenario internazionale, non solo nazionale, se sapremo cogliere queste sfide. E quale sfida arriva dal Piano Nazionale per la Resilienza e quali opportunità ci possono arrivare in questa regione? Sono molteplici, come dicevo. Prima su tutti tutta la questione relativa alla logistica e alle infrastrutture. E poi appunto la valorizzazione turistica con l'inserimento di risorse importanti per i piccoli borghi. C'è un grande progetto che interesserà tantissimo la nostra regione. Le reti ciclabili con il completamento della Trieste-Venezia, che è un sogno nel cassetto di tanti, ma che poi dovrebbe addirittura portarci a fare tutta la costa adriatica italiana per una rete ciclabile unica, dove ci stiamo impegnando con tutte le regioni per giungere a questo obiettivo. E poi guardi, penso davvero a tutto quello che è il grande sistema paese inserito dietro al porto di Trieste. Questa è una sfida che noi dobbiamo vincere al di là dei campanili, perché avremo, grazie a questa possibilità e alle zone logistiche semplificate e agli aiuti a finalità regionale, un sistema di iniziative che possono valorizzare completamente il nostro sistema produttivo. Questo è un po' il senso di ciò che ci aspetta. Non mancheranno sicuramente interventi anche per le nostre scuole sull'edilizia scolastica, quindi il miglioramento dell'edilizia antisismica e gli interventi per mitigare il rischio idrogeologico. È un tema che continuamente affrontiamo, visto ciò che accade. Abbiamo visto anche la settimana scorsa, in questi giorni, le bombe d'acqua che hanno colpito il nostro territorio. Ci saranno ingenti risorse, siamo in attesa di un riparto di 33 milioni di euro dal CIPES nazionale per iniziare a mettere a terra interventi che sono già stati programmati e sono necessari per tutelare i nostri ambienti, ma soprattutto le nostre comunità. Questa è la linea tracciata dalla Giunta regionale, l'abbiamo scoperta. Sciauli, l'ultima domanda è se voi farete da spettatori, visto che in questo momento avete detto che come Consiglio regionale siete stati poi coinvolti, o lo farete da attori? Ma allora, io rispondo da un lato politicamente inizialmente. Tante delle cose che ha detto Barbara Zilli, che disegnano insomma una splendida regione e che a cui sono orgoglioso di appartenere e di abitare, posso condividerle. Certo è che fra un po' dovremo cominciare a fare l'elenco dei risultati. Ci saranno o non ci saranno le case della salute? Perché Zaia dirà ne ha fatte 70, noi ne avremo fatte qualcuna. La riforma degli enti locali porterà da qualche parte, le risposte sulla sanità territoriale ci saranno o non ci saranno. Cominceremo a vedere l'elenco dei risultati di 5 anni di amministrazione di centrodestra a guida Lega. E dopo il risposto arriva sempre dagli elettori, Sciauli. Certo, poi gli elettori, sì, ma io sono convinto che gli elettori... Io ho sempre un grandissimo rispetto per gli elettori, non ho mai sopportato quelli di sinistra che dicono no, gli elettori non ci hanno capito. Gli elettori hanno sempre ragione e capiscono molto di più di quello che noi pensiamo, ma gli elettori sanno anche giudicare in base ai risultati concreti e al cambiamento in meglio o in peggio delle loro vite quotidiane. Ha ragione invece la collega Zilli, l'assessore Zilli, sulle prospettive della nostra regione. Io
riutilizzo un vecchio format pubblicitario. Noi probabilmente avremo un futuro se siamo davvero cuore dell'Europa. Cioè, se siamo semplicemente periferia di un paese, rischiamo di essere ancora marginali e di avere i problemi di collegamento e anche di centralità che abbiamo avuto. Se il nostro porto, coinvolgendo tutta la regione e non essendo solo una realtà triestina, diventa un asset fondamentale e diventa il porto della Baviera, e diventa il porto che si collega con la Turchia e i Balcani. È la vera sfida da vincere. Io penso che questa regione può riuscire e deve riuscire a vincere una sfida. Ringraziamo anche, l'abbiamo visto in questi giorni, fra Fabbrica 4.0, fra le scelte che vengono fatte a Trieste, che abbiamo anche degli imprenditori lungimiranti, magari non tutti, ma che investono, che credono nella conoscenza e che soprattutto investono sui giovani talenti e sui giovani cervelli, è la forza del privato che sostiene il pubblico, della nostra solo in questa partnership ne possiamo uscire. Noi sono 40 anni che diciamo che abbiamo la più alta percentuale di ricercatori d'Italia. Bene, utilizziamoli, facciamo in modo che le nostre università e i nostri ricercatori facciano lavorare i nostri giovani qui con le nostre imprese per traguardare un futuro migliore. Barbara Ziller ringrazio anche Cristiano Sciaurli, ringrazio tutti quanti, buona serata da Economia FVG, grazie, arrivederci. Gesteco, sostenibilità in circolazione, un impegno del gruppo Luci.